Fuori, i secondi! Libidine! Doppia libidine! Libidine coi fiocchi! Forza ragazzi, tiriamolo fuori! Ma dov'è? Sei spriciolato! Ehi, rompi scatoloni! Dimmi la verità, tu di box te mi intendi, eh? Ma davvero è così forte, eh? Forte, è esagerato! Senti qua che muscoli! Ah, passa! Tocca, tocca, tocca! Oh, mamma mia! Allora, guarda, questo qui è prosecco, detto anche Silvester Stangone! Pintu, testa di Olbia! Che a vederlo così non gli daresti niente! Però quando vola a tappeto, sembrerà lì sapevo! Io sono il che io riteno Pintu, ammiscoli! Guarda che io ho l'occhio, eh, per queste cose! Ehi, Gerry! Vieni qua! Tu che c'hai l'occhio, l'hai mai visto un vesto così? Ma tu che sei? Che vuoi? Io sono il tuo manager Manager? Ma guarda che io non sono amico bugito! Da stasera sì! È inutile che ci prendiamo in giro noi Lo sai benissimo Lui è un pugile e tu no Ma io sono convinto che tu te la puoi fare Te la puoi fare a vincere Perché tu sei un campione e lui no I'm glad to say I used to We found something We found something We found to say And we stood together Yes, together Pregnancy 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 La tua voce Allarmi al fuoco Madonna dei pompieri Pregnancy Acqua C'è tanto dell'acqua Pregnancy Pregnancy Divertitemi Oh, segna tutto Non dimenticare il conto Pregnancy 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 Capitano, tre milioni e due più IVA!